Sono proprio contento di aver trovato la mia canzone e di averla cantata con tutti i miei amici. E io credo sia il momento che tu e la tua canzone viviate felici e contenti d'ora in poi. Oh, senti, Christopher Robin, se per te è la stessa cosa, potremmo fare colazione prima. Sciocco d'un orsetto. E così un'altra avventura si è conclusa felicemente nel bosco dei 100 acri. Ma questa non è ancora la fine dell'avventura per noi, quindi non andate via. Il nostro amico Castor arriverà tra pochissimo per farvi vedere come disegnare il nostro orsetto preferito, Winnie Pooh.